Che cosa vuoi, Creonte? Condannarci a essere soli? Vuoi levarci tutti i fratelli e le sorelle? Levarceli tutti? Finché su questa terra non rimarrà che un'eredità di corpi vuoti? La disperazione esiste ovunque l'uomo è sacrificato, Creonte. E con la disperazione la città non fa che morire, mentre nel cavo d'ogni grotta la vita scalpita e geme. I rimasugli del tuo potere invadono le strade di macerie e spazzatura. Il brutto appesta ogni angolo di casa. Costruirai così le nuove città? E che ci metterai dentro a crescere? Obbedienza? Solo la frusta dell'obbedienza? E cervelli con un che di carne senza respiro? Sei un furbo! La forza può, anche senza uccidere, fare dell'uomo ancora vivo una cosa: ubbidire, ridurre il tuo popolo in questa prostrazione, farlo arrancare, farlo strisciare giù al pari della miseria. Questo ti basta? Veramente questo ti basta? Allora il problema non è la legge, non è la legge, ma il potere. Chi scrive la legge degli uomini non dovrebbe avere potere, dovrebbe essere uno come tanti, perché al di sopra della legge, Creonte, risiede la giustizia. E non mi dire che anche tu hai un Dio che ti serve, perché nessun Dio ha mai fissato una legge così schifosa fra gli uomini. Solo l'uomo tradisce l'uomo. Ogni Dio che non sia amore è un Dio schiavo, infelice, consumato da secoli di veleno, asservito agli interessi degli impostori, altrettanto schiavi. È un Dio piccino, da comodino, da bacheca, da ipocrisia della domenica. È un Dio svilito, smorto, senza luce, capace di mettersi su un giubbotto da fare saltare o infilarsi sotto la tunica di un ciarlatano tra le gambe dei ragazzini disperati. Questo Dio è più infedele e tragico di ogni infedele. È una burla indegna tra le mani dei fanatici, un piccolo idiota da mitragliatrice, da gola tagliata, da rivendicazione depravata e sciatta. Non servo nessun Dio di questa razza. Fatti, fatti piccolo, fatti irrisorio, Creonte, sii ultimo fra gli ultimi, allora sarai un vero leader.